Via Lamianto arriva il parco fotovoltaico, il più grande della regione con oltre 55.000 pannelli, capace di produrre energia per 10.000 famiglie. Inaugurato a Remanzacco presso l'ex sito della fornace di Fornasiglia e realizzato da MSS Solar e Monvalue con il supporto del comune, il progetto ha trasformato un'area industriale dismessa in una di produzione di energia pulita, permettendo di bonificare dall'amianto 18.000 metri quadrati. Sono quelle opere che rischiano di essere molto impattanti dal punto di vista paesaggistico, ma in questo caso c'è una riqualificazione importante di un'area dismessa dove oltretutto era presente l'amianto. Quindi è stato utilizzato l'investitore privato per ridare una riqualificazione a quest'area, quindi anche una tutela della salute dei cittadini di quest'area. Sono state fatte le opere di mitigazione paesaggistica importanti e quindi penso che abbia funzionato tutto bene e continuo a dire che su queste opere non ci sono dei sì a prescindere o dei no a prescindere, bisogna trovare gli equilibri giusti affinché ci sia un valore aggiunto non soltanto per chi fa l'investimento ma anche per il territorio dove l'investimento si insedia. Per i comuni la soluzione del fotovoltaico diventa più gestibile grazie a regole più chiare. Sì, finalmente è stata fatta anche dal Governo nazionale la norma quadro, oggi le regioni si possono adeguare finalmente perché noi avevamo già normato 2 volte sulla materia, ma 2 volte c'era stata impugnata la legge regionale. Oggi finalmente c'è un percorso chiaro che stiamo facendo insieme a tutte le regioni italiane per avere un quadro definito nel quale i comuni possono muoversi in modo tranquillo ma soprattutto chiaro.